5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 e destra 3, apre 4, apre 4, 50 e alla piazza, inversione sinistra, alla piazza inversione sinistra, 100, sicane entrata sinistra, 3 barriere, 3 barriere, sinistra 3, per destra 3 è più lunga, destra 3 è più lunga, a rosso entra, a rosso entra, sinistra 4 chiude sul ponte, sinistra 4 chiude sul ponte, per video sinistro, chiude, e video sinistro, destra 6, per sinistra 6, al cartello destra 3 e sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, 50 e sicane entrata sinistra, 3 barriere, 3 barriere, stacca video destro 0 no, video destro 0 no, spiora sinistra, e spiora destra muove, per sinistra 4 e al cartello destra 6, 40, destra 4 lunga, sale no, destra 4 lunga sale no, 20, a rail destra 5 cieca, a rail destra 5 cieca, per sinistra 5 meno, per destra 4 più, 20 molla, destra 3 meno in inganna no, salta, inganna no, salta, 10, destra 3 più, con sinistra 2, molla, salta, sinistra 2, molla, salta, spiora destra e sinistra, per sinistra 3 più, cieca, occhio, muove, 20, destra 4 meno no, 10, sinistra 3 più, vai, per destra 4 più, cieca e molla doppio dosso, con sinistra 3 meno molla, molla, con sinistra 3 meno molla, e sfiora sinistra e destra, per sinistra 4 meno cieca, per destra 4, per sinistra 5 cieca vai, e a rail destra 3, a rail destra 3, per sinistra 4 doppia, occhio, e destra 3 meno meno chiude, e sinistra 4 meno sfiora, per destra 4 molla, allo specchio destra 2, allo specchio destra 2, no, per sinistra 2 meno meno no, per destra 3 meno meno, molla chiude 2 meno meno, molla chiude 2 meno meno, per sinistra 3 più più, e a cancello, destra 3 occhio, chiude, sale, 100, e sfiora destra e sinistra alla casa, vai, sinistra 5 no, e sfiora destra e sinistra in attenzione, stacca, sinistra 3 sale, stacca, sinistra 3 sale, e stai a destra, per sfiora destra, 20, e sinistra 2 più no, per destra più cieca, 10, e sinistra 3 ai paletti, 20 destri, per destra 4 no, 10, e destra 4, per sinistra 3 occhio, frena chiude 2, sinistra 3 occhio, frena chiude 2 no, per destra 3, per sinistra 4, e frena rovescio, destra 2 chiude sporca, destra 2 chiude sporca, alla casa sinistra 3 frena e destra 1 no, sinistra 3 frena, destra 1 no, per destra 3 e sfiora sinistra, alla casa destra 3 cieca, e sinistra 4 lunga lunga occhio, per destra 4 no, e sfiora sinistra per destra 3 più no, 2 tempi, destra 3 più no, 2 tempi, e al blu destra 3 meno meno occhio no, 10, e destra 3 più occhio, e sinistra 4 più per molla destra 5 scende, molla destra 5 scende, e frena destra 2, per tornante sinistro no, destra 2 per tornante sinistro no, per destra 3 più sale, destra 3 più sale, e destra 2 più no, in inversione sinistra 0 ritarda, inversione sinistra, 0 ritarda, 10 destri, per sinistra 5, per destra 4 chiude tre no, per sinistra 4 meno, per destra 4 occhio chiude poco, e destra 4 più, per destra 4 più, per sinistra 4 meno meno, al cartello sinistra 6 piena, e 10 molla, cartello sinistra 6 piena, e 10 molla, sinistra 3 lunga, sale occhio, 30, e destra 3 meno, occhio muove, destra 3 meno, occhio muove, 20, e sinistra 3 più poco, sinistra 3 più poco, per destra 3 attenzione, chicane entrata sinistra, 3 barriere, sporco qua, destra 3 chicane entrata sinistra, eccola qui, ok, e destra 3 più più, per sinistra 4 meno meno, cerca muove, e frena, sinistra 2 meno meno, brutta no, sinistra 2 meno meno, brutta no, e destra 2 no, per sinistra 2 no, 20 stai a sinistra, per destra 2 più più occhio, destra 2 più più occhio, sinistra 2 più no, per destra 4 forse, apre 5, destra 4 forse, apre 5, 40 vai, scende, e destra 3 meno meno no, no, destra 3 meno meno no, 30, e sfiora destra e sinistra, e a rail molla, destra 2 più no, per sinistra 2 più no, lunga lunga, sinistra 2 più no, lunga lunga, per a rail destra 2 più, e sinistra 2 più, per destra 4, ci stai? Sì, sì, per sinistra 2 più, per destra 4, per sinistra 3, chiude 2 occhio, per destra 3, per sinistra 4, chiude 2 occhio, per destra 3, per sinistra 4, per destra 4 in molla, destra 2 più più subito, sinistra 2 più, destra 2 più più subito, sinistra 2 più, 30 sinistri, e 30 destri, in attenzione, sinistra 2 più più cieca, sporca tieni, cieca, sporca tieni, per destra 2 lunga, apre 3, destra 2 lunga, apre 3, e molla sinistra 2 meno meno gira, sinistra 2 meno meno gira, occhio, e sfiora a destra con sinistra 3 meno, vai vai, vai, grande, sfiora a destra, sinistra 3 meno, lunga lunga, occhio molla, tornante destro no, tornante destro no, e al blu destra 3 più cieca, al blu destra 3 più cieca, per destra 3 più, e a rail sinistra 4, per destra 4 muove, e destra 3 frena per sinistra 2 poco, sinistra 2 poco, per destra 3 più poco, per destra 3 più, per sinistra 3 più scende, 100 destri, 100, e tra le case sfiora a sinistra e destra no, tra le case sfiora a sinistra e destra no, sinistra 3 sì, 40, è tutto sconnesso, al cieco pilio, destra 2 più, 20, e destra 6 più, al cieco chiude 5, destra 6 più al cieco chiude 5, e sinistra 5 più, veloce muove, e 10, molla, sinistra 3 più, chiude 2, sinistra 3 più, chiude 2, per destra 3 più più lunga muove, chiude 2, destra 3 più più lunga muove, per sinistra 3 più cieca, per destra 4, con sinistra 4, e destra 3 con sinistra 3 meno meno, occhio, 10, e destra 3 per sinistra 3 gira poco, sinistra 3 gira poco, per destra 3 meno meno, molla, per sinistra 2 torna no, sinistra 2 torna no, per sinistra 3 e subito tornante destro 2, per sinistra 4 muove, lunga lunga chiude poco, muove lunga lunga chiude poco, 20, all'albero, destra 4 taglia, all'albero, destra 4 taglia, 10 muove tanto, sinistra 2 più più sì, per destra 3 apre 4, per sinistra 4 cieca gira poco, per destra 4 apre no, questa gira poco, è sporca, per destra 4 apre no, e spiora sinistra, per sinistra 4, 10 stai, e per destra 3, per sinistra 4 meno, per destra 4, per sinistra 5 cieca, 20, occhio, sinistra 3 meno meno dopo fino a 3, 10, occhio, sinistra 3 meno meno dopo, per sinistra 4, per sinistra 4, 5,